Adesso facciamo la ripresa Tester 2009 Tester 2009, ok Tester è la discena di Tester, aiuto Oia Come va, tutto bene? Olli O, stai Stai già andando Sì, sì Sì, mezzo ti sbrighi, poi c'era lui O piavo lui, o piavo lui Vai Vai, scendi Vai, scendi Sì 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 Non si vede niente Sì, ma c'è Stefano che stai scendendo Sì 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 Appena La faccio io Ci andiamo assieme Proprio dai dai vai giù Guardi giù Vai giù Tempe C'è Perché prima non si è visto tanto bene . Grazie a tutti.